Sperlino, spegne la luce un po'. Qui, qui, qui. Si vede lo schermo? E' mossa la foto, non è più. Aspetta, aspettate, aspettate. Porto! Dai, vasco! Aspetta, aspetta, aspetta che giri con la foto. Ecco, è! Sono testo, sono! Ecco, oh Dio! O Dio! Ti date a Gino, che stanno in atto. E' sceglie! E' un po' di Sceglie! Ho scoperto! Ho scoperto! E' un po' di Sceglie! Ho scoperto! L'olio è un po' di Sceglie! C'è un po' di Sceglie! Di Sceglie! E' un po' di Sceglie! la foto, bravi